L'uomo e la donna Tu dichi che davvero, amico mio, de governa sto monno l'uomo crede, ma si amparmo dal naso più non vede, e non lo può aiutà nemmeno il Dio. La donna, invece, vede più lontano, e le parole non le butta al vento. Con due moine, poi, lo fa contento, e le energie, lei, non le spenne in vano. Perché lo metto, viaggia a due livelli, ascorta attentamente quel che dico. È come se ci avesse due cervelli, e questo è risaputo, caro amico. Uno sta proprio sotto ai capelli, l'altro sta un po' più giù dell'ombelico.